Signori e signore, ritorna a voi Salvatore Tripodi. Allora dormivamo, uno sopra il nato si può dire, non arricchavano perché non c'erano caso, il governo non c'erano caso, come a me fare? Qui dormiva sopra una caccia, qui dormiva in un letto, quando cercavamo dei piedi, il tuo padre andava a mamma. Allora a mia e il nato frate Cedro che cosa non ti convene? Mi dimentiono dei piedi. A mia e il nato frate Cedro, un letto grande di mia mamma come parte. Allora gioveva, gioiava, lampiava, i figlioli faccia freddo, tutti potevano tenere il tuo letto. Zeccavano i due mascoletti. Allora andavo a zeccare il tuo letto di piedi a tutti e due. Si era sabato che era, sapete che il contadino si era sabato non ci raspa la testa, ci mangia la testa. E si è messo con mia mamma, mi fanno una cosa, zeneavano, non sacco, credo che facevano, si sciarriavano, si muzcavano, s'abbasavano, non sacco. Allora a un certo punto, con l'acqua, ci passano le acqua, sulle lamere, chiediava, era gustoso. Ci passano che non gannammo. A un bello momento, come giocavano, padre e mamma, tirano una caccia e indiettano da terra, avvenne noi. Cattano da terra, sulle tavole, mi buttavano tutto l'ossicidio. Mi ciappavo, frate mio, che era quanto vicino. Mi ciappavo, frate mio, levati. Mi mamma e i miei padri non mi durano all'occhio. Mi ciappavo, mi ricordi, a terra moto. Ma passamolo per terra moto, mi ciappavo, frate. Dopo un altro morso, mi gannammo. Per dire come si stava, amici. Ognuno aveva il suo letto, mi si sdraia, mi si curca, mi si arrocciola. Quando mi curcammo un'altra volta, ci passi che non gannammo. E ho il furbacione, figli puttana. Faceva che faccia così. Vissero, portarono di ripartire un gannaro. Dopo che un gannaro, un letto va a gannare. E si spiega, giugge, giugge, giugge. Ciappavo, frate mio, teniti, che ha la terra moto di letto. Che non ti ammazzano da terra, cadiamo un'altra volta. Non è la terra moto di casa, la terra moto di letto. Teniti, frate, teniti che non ti ammazzano. Teniti, teniti. Piatta misericordia, sì, piatta misericordia. Erano ieri che si stavano mangiando. Ora, amici, governanti, sindaci, potestà, datemi di casa. Non mi succedono queste cose scandalose. Ognuno mi si arroccio lontoletto, c'è lo so. Non mi si curcano di piedi. Perché mamma e padre, dopo tanto lavoro, hanno diritto pure di fare uno conto in tà notte. Fatte c'è lo so. Non mi succede, mi vedono queste cose. Amici, è giusto che vogliamo in casa. Se no facciamo scioparo, scioparo. Alla prossima